decise di affrontare l'Hurlingham confidando in Dio. Ti immagini, Poldo, la faccia del re Saul quando sentì che Davide dice voleva andare ad affrontare il gigante. Per 40 giorni nessuno dei soldati si era fatto avanti per sfidarlo e aveva una gran paura. E ora l'unico disposto a farlo era proprio un semplice ragazzino. Oh, è vero, Marilu! E certo, Saul disse, ma com'è possibile? Vero? Ma Davide insistette tanto e convinse Saul. Saul gli diede anche la sua armatura, come questo che hai te, sai? Però, quando Davide l'ha indossata, era talmente grande e che ingombrava e non riusciva neanche a muoversi. E allora l'ha tolta. Sai cosa? Cosa fece per sconfiggere quel gigante? Cosa fece? Usò un fucile? Ma no, Poldo! Neanche c'erano a quei tempi i fucili. Andrò incontro a Goliath con la sua fionda e 5 sassi presi dal fiume. Oh, scusa, Marilu, ma come pensava lui di sconfiggere un gigante con 5 pietre? Sai, fu quello che pensò anche Goliath quando lo vide. E lo sai cosa fece? Ho, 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 si mise a ridere. Ci credo, Marilu, che si mise a ridere. Sì, ma Davide non si fece intimidire e gli disse che la sua forza non era nelle armi, ma nella sua fede in Dio. Ah, sì? E allora cosa fece? Detto questo, prese un sasso, lo mise nella sua fionda, prese la mira e... Dai, Marilu, cosa succede dopo? Non mi fai stare sulle spine! Ah, sai, sei proprio curioso! Sai cosa fece? Colpì il gigante proprio al centro della fronte e lui, pum, strabazzò per terra! Così Davide aveva vinto! I filistei scapparono terrorizzati! Oh, ma come ha fatto Davide ad uccidere un gigante con una pietra, Marilu? È stata la fede in Dio che gli ha dato il coraggio, ecco, e di affrontare un uomo così grande, un gigante, e vincere questa battaglia! Oh, Marilu, è vero! Io sono Davide e sconfiggo il gigante! Ecco fatto! Sconfitto i miei soldati! Bravo, Poldo! Allora tu sì che sei un campione! Ma non perché hai delle armi molto forti, perché sono di cartone, ma perché hai fede in Dio! Sì! Ecco come Davide io sono un valoroso!